Allora, ragazzi, ripassiamo il piano. Jintoc a sinistra, io a destra, Josue al centro. Ci siamo? Jintoc a sinistra, Josue al centro. Andiamo. Boom. Ok, questo è Jintoc. Josue, manchi solo tu. Facci sognare, Josue. Ti vedo, facci sognare. Ti vedevo. No, no, vabbè, ok, mi faccio i cazzo miei. Jintoc è stato sconfitto. Va bene, niente di nuovo. Non ci deludere, Josue. Ce l'hai fatta! Grande Josue!